Dagli albori di Costante Girardengo, vincitore di due corse rosa nel 19 e nel 23, a chi di questo sport di sudore e fatica ha fatto la storia. Due nomi fra tutti, uniti da una rivalità che proprio sulle strade montane della nostra regione divenne epica. Fausto Coppi e Gino Bartali. Quella del Giro è una storia affascinante che, con le immagini in bianco e nero dell'archivio Rai, si colora di tinte memorabili, come quando Coppi, sulle rampe del Pordoi, saliva con il suo stile inconfondibile, apparentemente senza sforzo, fra due ali di folla osannante. Siamo nel 1949, il campionissimo quell'anno vinse il Giro e giunse da solo all'arrivo allo Stadio Druso, strappando la maglia rosa a Leoni che al traguardo bolzanino precedette Bartali. Una rivalità, quella fra Gino e Fausto, che spinse proprio in quell'anno lo scrittore Dino Buzzati a raccontarla scomodando addirittura Ettore ed Achille dei poemi omerici. Scriviamo la nostra storia usando biciclette, inseguendo la memoria su strade molto strette, su per le salite senza avere una borraccia, giù per le discese con il vento sulla faccia. Altra tappa rimasta nella storia, quella del 1950, quando Bartali vinse in volata, sempre al traguardo dello Stadio Druso, sugli svizzeri Hugo Koblet, che quell'anno conquistò la Corsa Rosa, e Ferdi Kübler. Svizzeri che furono protagonisti anche della tappa dell'anno seguente. Al Druso arrivò un gruppetto di una quindicina di ciclisti. Vinse in volata ancora Fausto Coppi, davanti proprio a Koblet e Kübler. Più indietro, Gino Bartali e Fiorenzo Magni, che poi quell'anno si aggiudicò il Giro. Da leggenda anche la tappa del 1953, un duello all'ultimo pedale sempre fra lo svizzero Koblet e l'Airone, altro soprannome del leggendario Coppi. Fausto regolò in volata lo svizzero che indossava la maglia rosa, maglia che dovette svestire però il giorno dopo, fiaccato dalle ripide rampe dello Stelvio e che Coppi mantenne fino a fine giro, bissando così il successo dell'anno prima. Proseguiamo questo breve racconto con il 1958, è l'anno di Ercole Baldini, il treno di Forlì come era soprannominato. Grande passista scalatore, si aggiudica la 41esima edizione della Corsa Rosa e a Bolzano vince in volata. Eccolo, è partito il miglior gruppo che c'è, ritmo sostenuto, è una grande big band, vola e va, questa è musica. Chiudiamo così come avevamo iniziato con un altro mito della due ruote, Eddy Merckx. Nel 1968 il suo primo trionfo al Giro d'Italia, il primo belga a vincere la Corsa Rosa. Il suo fu un dominio, maglia rosa per 13 giorni e primo anche nella graduatoria dei Gran Premi, della montagna e di quella a punti. Fu l'inizio di un ciclo che lo portò a 33 successi fra classiche e grandi corse e al soprannome, datogli dagli avversari al Tour de France, di Cannibale, perché agli avversari lasciava solo le briciole, appellativo mai così azzeccato.